Musica Arriva il gas Attenzione bombardamento di precisione auto Hai tutto nell'elettorato Ultim nemico vi dà la caccia Occhi aperti Nemici in zona Nemici in zona Granata lanciata Soldato nemico in arrivo Non sono Sparano! Contatto visivo! Ostile indigestina! Cambio in atto! Inemico! Mi hanno colpito! Mi hanno colpito! Merda! Restano solo cinque! Finisci il lavoro! Gassi in movimento! Nuova azienda! Guarda! Gassi in arrivo! Dovremmo raggiungere la zona sicura! No! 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 Vedo un approvvigionamento! Direzione marcata! Molto! Grazie! Raggiungiamo quel veicolo! Ho marcado un assassino delle mie alzate! Come l'ho detto! Un super postrige! Raggiungere qui! L'aria bersaglio! Non importa! Sì! Sì va meglio Gatti in arrivo Allora non voglio uscire Gatti in arrivo Inacciamo Un tiratore Contatto visivo Attività nemica Arriva un lancio d'equipaggiamento Sono f***o Nemico l'antiponte Arriva un lancio d'equipaggiamento Nemico di fronte Cassi in arrivo Zona sicura riposizionata VAP nemico in volo VAP nemico in arrivo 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 Nemico in discesa nell'area operativa. Alla nuova zona sicura! Vedo un approvvigionamento ostile! Infatto visivo! Attività nemica! Arriva un lancio d'equipaggiamento! Sono un attacco! Assi in arrivo! Spostamento della zona sicura! Contatto visivo! In discesa nell'area operativa! Tornate alla base! Fate rapporto! Un avvi nemico in volo! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Attacco a grappolo alleato in arrivo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.